Ciao e benvenuti a Sei sicuro? Il podcast di CNA. Abbiamo realizzato 10 episodi dedicati ad approfondire i temi della sicurezza e della salute nei cantieri, in ambito artigianale, imprenditoriale e sociale. L'obiettivo è diffondere cultura, consapevolezza e strumenti pratici, posizionando CNA come punto di riferimento autorevole e innovativo nella comunicazione di queste tematiche. In questo episodio racconteremo la sicurezza nei cantieri, vista dagli artigiani. Nei cantieri la sicurezza deve essere considerata come la componente fondamentale del lavoro. La sicurezza è personale ma guarda sempre anche gli altri, è quotidiana e si rinnova ogni giorno, è fatta di gesti semplici ma efficaci e fondamentali, che salvano la vita e che tutelano la salute. Parlo con imprenditori e lavoratori artigiani che mi dicono: la sicurezza è basilare nel lavoro che facciamo, è presente quando lavori bene, con tranquillità e con cura. Quando hai tempo stai attento, quando conosci e rispetti le regole e quando torni a casa la sera sano e senza esserti fatto male. E questa è la cosa più importante. Va ricordato che i costi della mancata sicurezza sono sotto gli occhi di noi tutti e fanno rabbrividire. Da anni, ogni giorno, tutti i giorni, 3 persone perdono la vita nei luoghi di lavoro e i cantieri sono i luoghi più a rischio. Infortuni mortali, gravissimi e validanti sono tragedie che si abbattono sulle persone, sulle famiglie e sugli affetti. Costi umani che manifestano dolore e sofferenze insanabili e inaccettabili. Eppure, in alcuni cantieri, per taluni committenti e per talune imprese, la sicurezza viene vista come una inutile forma di burocrazia. Un qualcosa in più rispetto al lavoro da fare, una richiesta superflua, una perdita di tempo e di denaro. Combattere e cambiare questa odiosa mentalità è un dovere di noi tutti insieme. Committenti, imprenditori e lavoratori, associazioni di categorie e sindacati. È un dovere degli enti preposti, del mondo della scuola e delle istituzioni. Ed è al contempo un diritto primario, assoluto e inalienabile dei lavoratori e degli studenti che si approcciano al lavoro nelle attività di tirocinio. È un diritto di ogni cittadino, è un diritto di tutti. La prevenzione rappresenta un modo di pensare che precede un modo di fare. Serve attenzione e dedizione, rispetto per se stessi e per gli altri. Bisogna conoscere e chiedere per valutare i rischi, insegnare e apprendere i comportamenti sicuri e ricordare che un attimo può cambiare la vita. La cultura della prevenzione si costruisce ogni giorno, con tenacia, perseveranza, a partire da semplici ma importantissimi gesti. In primo luogo dando l'esempio. Il titolare, il capocantiere o il caposquadra che indossano il casco convincono più di 1000 cartelli e di tante belle parole. Inoltre non si deve aver paura di correggere o di essere corretti. Dire: occhio a quella tavola, metti la cuffia sulla lama. Per questo lavoro indossa gli occhiali. È un gesto di cura, di attenzione, di rispetto e di affetto, non di rimprovero. Infine sarebbe una cosa importantissima parlare apertamente dei rischi. 5 minuti prima dei lavori per dire: oggi cosa potrebbe andare storto? Come affrontiamo in sicurezza questa fase di lavoro? Le attrezzature anticaduta sono state controllate? Questa è cultura della sicurezza. Questa è cultura della prevenzione. Le riflessioni fatte ci portano a delineare la sicurezza nei cantieri come un elemento fondamentale, prioritario, assoluto e imprescindibile del lavoro. Di un lavoro fatto bene, con capacità e professionalità, con rispetto per se stessi e per gli altri. Ci vediamo al prossimo episodio di Sei sicuro? Il podcast di CNA per approfondire i temi della sicurezza e della salute nei cantieri in ambito artigianale, sociale e imprenditoriale. Restate con noi! Parlatene con lavoratori, colleghi, amici, familiari e aiutateci a diffondere la cultura della prevenzione.